Recentemente questo signore, il 25 gennaio, ha partecipato all'udienza della Commissione per i Servizi Armati, che è un organo del Congresso americano, sia Camera dei Rappresentanti che Senato, e si occupa di questioni relative alla difesa, alle forze armate e alla sicurezza nazionale. Quindi ovviamente anche a lui sono state fatte dai politici domande sui droni. E lui è il generale Gregory Guillot dell'User Force e ha dato ulteriori e impressionanti dati relativi all'ondata dei droni. Poi parlano di tante altre cose in questa audizione, terrorismo, ma abbiamo estratto la parte che si riferisce al discorso dei droni, alle impressionanti rivelazioni o dichiarazioni del generale Guillot dietro le domande che gli fa un politico. Udienza per accogliere la deposizione sull'intendimento del Comando Settentrionale e Meridionale degli Stati Uniti, eccetera, eccetera. Il Presidente nelle sue dichiarazioni di apertura, ho una proposta di legge con la senatrice Gillibrand per affrontare la minaccia dei droni qui in America. Sembra che abbiamo droni che volano ovunque e molte volte le persone non sanno cosa stia succedendo, in particolare agli occhi del pubblico, alla fine dello scorso anno nel New Jersey. Questo sta accadendo anche molto intorno alle nostre basi militari. Ci sono state intrusioni di droni sopra la Joint Base Langley, la Wright-Patt Air Force Base, la Vandenberg Space Force Base, Picatinny Arsenal, Anderson Air Force Base. Potrebbe spiegarci brevemente qual è la minaccia che questi droni rappresentano per le operazioni militari, le strutture e il personale degli Stati Uniti? Senatore, la minaccia principale che vedo nel modo in cui stanno operando è il rilevamento e forse la sorveglianza di capacità sensibili nelle nostre installazioni. E questo vale per tutte le installazioni, non solo quelle supersensibili come i siti nucleari. Potrebbero essere le nostre basi di caccia o basi dell'esercito o basi navali o quello che sia? Sì, signore. Sono stati segnalati 350 rilevamenti lo scorso anno nelle installazioni militari e questi 350 erano distribuiti su un totale di 100 diverse installazioni di tutti i tipi e livelli di sicurezza. Ma è vero che attualmente solo in certi siti, che si potrebbero chiamare i siti supersensibili come le basi nucleari, i comandanti hanno l'autorità di proteggere il loro spazio aereo da queste intrusioni di droni? È corretto, senatore. Le chiamiamo installazioni coperte e non tutte, circa la metà sono coperte. Il che mi sembra folle, e penso che la maggior parte degli americani penserebbe che non mostri molto buon senso. Voglio dire, i comandanti di stanza in ogni base in America, loro hanno l'autorità e hanno la capacità di proteggere i loro perimetri. Diciamo che se qualche terrorista prendesse un camion e lo guidasse attraverso il cancello principale, o stesse cercando di violare la recinzione perimetrale, ci aspetteremmo che i comandanti di base proteggano la loro base, con la forza se necessario, giusto? È corretto, signore, e proporrei e sosterrei l'espansione del 130 per includere tutte le installazioni militari, non solo le installazioni coperte. Sono lieto di sentirle dire questo, poiché ho presentato una proposta di legge su questo, insieme alla senatrice Gillibrand. Darebbe a questi comandanti l'autorità legale di cui hanno bisogno, più la capacità richiesta per proteggere le loro basi da questo tipo di intrusioni e poi ritenerli responsabili per farlo. È ciò che sta sostenendo? Lo è, signore. E se posso aggiungere, vorrei anche vedere il raggio d'azione esteso leggermente oltre l'installazione. Così non devono aspettare che la minaccia arrivi sopra l'installazione prima di poterla affrontare. Perché molti di questi sistemi possono usare la visione laterale o obliqua e quindi potrebbero sorvegliare la base dall'esterno del perimetro. E con le attuali autorizzazioni non possiamo intervenire. Scusate, adesso interrompo un attimo. Cioè, i droni vi volano sopra la testa dentro la base e tu vuoi i sistemi per vederli quando arrivano da fuori, ma tanto che fai? Già ti sono entrati in casa? Cioè, questa è gente scioccata, cioè non connettono perché la realtà è così sconvolgente che li lascia disorientati. Ora meglio. L'anno scorso ha anche detto che ci sono state migliaia di intrusioni di droni sul confine meridionale. Ora, so che questa è principalmente una responsabilità del DHS al confine meridionale, ma avete bisogno di autorizzazione per il DOD per condividere informazioni con il DHS e le autorità di frontiera su queste intrusioni? Sì, senatore. Vorrei che il 130I fosse esteso per permettere uno scambio continuo di dati sui droni. Sembra una grande idea. Sono lieto che la senatrice Gillibrand e io abbiamo una proposta di legge per fare proprio questo. E spero che possiamo trasformarla in legge quest'anno.
Grazie, generale. Allora, ci sono state intrusioni di droni sopra la Joint Base di Langley, importantissima, Wright-Patterson Air Force Base, Vandenberg Space Force Base. Tra l'altro alcune di queste, come la Patterson e la Vandenberg, sono basi dove hanno avuto o tutt'oggi dischi volanti e corpi extraterrestri. Il Picatinny Arsenal, l'Anderson Air Force Base, quindi Kirby negativo, pollice verso. Generale Guillot dice 350 rilevamenti nel 2024, non dice quelli del 2025, in 100 diverse installazioni di tutti i tipi e livelli di sicurezza. L'America ha perso la guerra con gli alieni, c'è poco da fare. Sono state violate tutte le più importanti installazioni militari e non hanno fatto niente, compreso il sorvolo del Campidoglio. Poi il senatore Cotton fa un esempio stupido e ovvio, però, che abbiamo visto in tanti film al cinema. Dice, ma se qualche terrorista prendesse un camion e lo guidasse attraverso il cancello principale, sfondandolo ovviamente, e stesse cercando di violare la recinzione perimetrale, ci aspetteremo che i comandanti della base la proteggano con la forza. È corretto? Lui dice sì. E allora questi droni perché non li fermate? Perché non li possono fermare. E dice anche Cotton che l'anno scorso, quindi 2024, ci sono state migliaia di intrusioni di droni sul confine meridionale. Quindi John Kirby proprio ha sparato un sacco di fesserie. Tutta questa situazione, i funzionari locali chiedono risposte, erano inviperiti. Ve ne faccio ascoltare uno che dice l'ovvio, cioè si lega a quello che ha detto poi Cotton. Questo è il senatore Blumenthal del Connecticut. Sentite un po' cosa dice. Rimuoverli dai cieli, specialmente se stanno volando sopra aeroporti oppure basi militari. Dovrebbero essere abbattuti se necessario. Devono immediatamente divulgare più informazioni al pubblico. È totalmente inaccettabile. Ridicolo, niente risposte. Domande poste da membri della legislatura statale, domande eccellenti, nessuna risposta, nessuna risoluzione. Non sanno da dove provengano, non sanno chi li sta facendo, non sanno perché li stanno facendo, ma dicono che non c'è alcuna minaccia. E finora, in questa fase iniziale dell'indagine, non c'è alcuna minaccia per la sicurezza nazionale né alla pubblica sicurezza. Pinocchio. Allora lui ha detto, ovviamente, abbatteteli, perché non li abbattono? C'è un video girato in Iran, è un fatto che riguarda sempre gli Stati Uniti, che fa capire, il video è del 15 luglio del 2023, nella città di Bandar el-Ansali, in Iran, che è sede di un importante porto, è una città portuale. Guardate un po' cosa succede quando li hanno attaccati e questi droni li hanno cercato di abbatterli, ma quello che ottengono è questo qui. Questo è l'UFO. I proiettili gli esplodono vicino e l'oggetto Allahu Akbar يا برود 17/5/2013 اللهم عليك ببشار الأسد ومن يوليه يا رب. Questo è da dentro la città il video, questo è l'oggetto. Il Ministero della Difesa iraniano, interpellato su questi fatti, ha detto che quella luce era un bengala e stavano facendo un'esercitazione, che si sa, i bengala rimangono fermi in cielo e sono invulnerabili ai proiettili. Ebbene, quindi questa è la spiegazione per cui di fatto alla Casa Bianca non li hanno attaccati.